Renato Angelè, una partita che non ha impensierito più di tanto la difesa del Promatera, ma che comunque si è disimpegnata in quelle poche circostanze sempre a dovere. Disimpegnata non direi, perché è stata una partita che abbiamo mantenuto bene il campo, abbiamo mantenuto, un aiuto dal centrocampo c'è stato, quindi non ci sono stati problemi. Ecco, questo Promatera convince e dà spettacolo. Sembra che non ci siano ostacoli sulla marcia di questa squadra. Per adesso non ci sono stati ostacoli, dobbiamo stare con i piedi a terra, giustamente, e speriamo di fare bene in seguito del campionato. Domenica prossima c'è una partita forse la più impegnativa di questa prima fase, di questa fase iniziale del campionato a Policoro. Una avversaria che sta andando forse al di là di quelle che erano le aspettative. Cosa vi aspettate da questa partita? Il Policoro è stata la sorpresa di questo inizio di campionato, perché una matricola era retrocessa, è stata ripescata quest'anno, è stata ripescata, quindi non si aspettava che iniziasse un campionato così alla grande. Noi andiamo per vincere, giustamente, ogni volta, tutte le partite le andiamo per vincere. Ecco, infatti c'è questo di nuovo, se vogliamo, uno spirito nuovo in questa squadra, sia in casa che fuori casa si cerca di imporre il proprio gioco agli avversari. Ecco, cosa è cambiato in voi per questa nuova identità, per questa nuova soluzione di gioco? Dobbiamo ringraziare in particolar modo il mister, perché ha imposto il suo gioco a noi giocatori, quindi noi lo seguiamo qualunque cosa lui ci dice. Sì, Corrieri anche oggi una ottima prestazione, ma soprattutto anche oggi un grandissimo gol che è sembrato per certi aspetti la fotocopia di quello contro il Tricase. Beh sì, in effetti si è ripetuta la stessa azione la partita col Tricase, niente, ho tirato di prima intenzione come la volta scorsa, è andata bene, speriamo che vada sempre bene. Domenica scorsa ho chiesto a Budroni una valutazione su questa intesa di questo tandem d'attacco. Adesso sentiamo il tuo parere. Abbiamo certamente delle caratteristiche diverse, per cui ci integriamo bene. Lui è più una punta d'area di rigore, io sono più di movimento, quindi cerchiamo di sfruttare al meglio le nostre qualità. Questo Promatera è ancora destinato a crescere, in che percentuale pensi che si stia esprimendo finora? Direi che abbiamo raggiunto già un ottimo livello, ci impegniamo sempre al massimo anche durante gli allenamenti per fare in modo che questa condizione di forma vada il più avanti possibile. Oggi con il tuo gol hai scavalcato ancora Budroni come capocannoniere della squadra. Questa rivalità pensi che potrà produrre dei frutti positivi per la squadra? C'è da dire prima di tutto che Budroni ha giocato molto meno di me, quindi è quasi normale che io abbia segnato più di lui. La rivalità sicuramente fa bene a una squadra, perché non può fare altro che bene quando si fanno i gol. Domenica a Policoro ci sarà una partita verità su questa prima fase del campionato. Sì, penso che fino adesso abbiamo trovato delle squadre, è ancora in fase di assestamento. La domenica cominceremo a incontrare delle squadre che più o meno ci possono dar fastidio. Mister Gagliardi è ancora un dopo partita vincente, un dopo partita esaltante, il pubblico segue la squadra e si diverte, una squadra che vince, convince e dà spettacolo. Ma questo non può che farmi piacere, però non è che io mi illuda più di tanto, anche perché aver vinto 4-0 non significa niente. Per me oggi ho trovato, e voglio sottolinearlo, un elemento nuovo, mi è venuta una risposta nuova alle tante risposte che ancora mi mancano e a quelle che ho già come certezza. Cioè il fatto di aver trovato una squadra che ha incominciato ad avere spirito di corpo, significato da quel gran gol messo dentro da Corriere dopo la grande azione di Filidoro, che davanti alla porta ha visto il compagno meglio smarcato e gli ha dato senza pensarci due volte la palla. Ecco, quella è l'indicazione che mi viene meglio in questa partita e che in un certo senso mi fa dire che oggi ho avuto un'altra risposta positivissima, quella risposta che in effetti poi deve caratterizzare tutte le squadre che affrontano qualsiasi campionato. Un primo tempo alla grande, qualche pausa nel secondo tempo e poi una chiusura ancora alla grande. Il fatto di avere sofferto un po' nel secondo tempo, diciamo, è dovuto al gran ritmo che abbiamo impresso alla prima parte della gara. Però nello stesso tempo devo sottolineare, questo un po' per alleviare un po' questa piccola incertezza,
che negli spogliatoi avevo dato degli ordini ben precisi, cioè controllare la partita senza strafare, pensando che eventualmente la partita di Policoro infrasettimana poteva eventualmente essere pesante sulle gambe. I giocatori si sono adeguati a questo tipo di atteggiamento che avevo predisposto e nella fine anche agevolati dell'onore del vero del fatto che il Nardò era rimasto con uno in meno, siamo eventualmente venuti ancora una volta fuori ed eventualmente abbiamo trovato quegli altri 2 gol che poi in effetti hanno dato un po' il tono eclatante alla partita, ma niente di più. Oggi, per entrare un po' nel merito più specifico, diciamo tattico della formazione, c'è stata una novità nello schieramento materano, con lo spostamento di Ferrante più in posizione centrale e l'inserimento di Caputo. Quali indicazioni può aver tratto da questa novità, se vogliamo? Ma diciamo che era una novità dettata anche dalle ultime prestazioni oppure anche per il fatto che i giocatori si devono alternare. Il nostro campionato è proiettato a lunga gittata, non ritengo che dobbiamo fermarci da un momento all'altro, ciò vuol dire che devo avvicendare le varie pedine che ho a disposizione considerandole tutte sullo stesso piano. Il fatto di aver messo Caputo magari poteva permettermi di vedere un pochettino più centrale Ferrante, sono soddisfatto, ma questo non dovrà eventualmente essere un tema tattico che potremo vedere sempre. Eventualmente mi ha dimostrato che con questa squadra, con questi uomini posso eventualmente giostrare la formazione nel migliore dei modi. Domenica a Policoro vedremo un Promatera spregiudicato come sempre, spregiudicato in senso positivo, o un Promatera più prudente visto il valore e se non altro i risultati dell'avversario? Ma a dire la verità, a me personalmente preme sempre giocare la partita sia che giochi in casa sia che giochi fuori casa. Ritengo di dover rispettare anche gli avversari, soprattutto avversari tipo il Policoro che in questo inizio di campionato stanno facendo grandi cose. Però nello stesso tempo dico che rispettare non vuol dire avere paura di nessuno, noi non abbiamo paura di nessuno, però rispettiamo il Policoro, andremo con lo stesso spirito che ci ha animati oggi e che poi venga una partita d'attacco dipenderà anche dalla forza avversaria che noi certamente rispettiamo ma non temiamo più del normale. 2 parole sul pubblico che ancora nel dopo partita è fuori dallo stadio per applaudire i suoi beniamini. Ma dire cose sul pubblico vuol dire essere monotono e monocorde. Ritengo che ancora oggi ha dato quell'incitamento, specialmente nel momento in cui ha visto la squadra un po' in difficoltà e questo è quello che conta. La simbiosi continua, si perfeziona, questo pubblico è degno di questa squadra vuole essere degno di questo pubblico, ritengo che alla fine ci abbracceremo tutti a prescindere se si vincerà il campionato o meno. Eccoci con Ferrante, uno dei protagonisti della partita e non soltanto per i 2 gol realizzati. Ma devo dire che oggi è andato quasi tutto bene, anzi direi che sono soddisfatto della mia prestazione, anche quella della squadra, in globale siamo andati tutti bene. Ecco, non per voler trovare spunti polemici, ma ci pare che questa sua posizione oggi più centrale le abbia consentito di potersi esprimere al meglio. Ma effettivamente devo dire che oggi mi sono trovato meglio in quella posizione, anche perché rispetto alle altre volte che giocavo più laterale partecipavo meno al gioco, oggi invece ho avuto la possibilità di giocare moltissimi palloni e penso che sia andato molto bene. 2 prodezze oggi, una su punizione, quasi come al solito se vogliamo, e un'altra di opportunismo ma anche di precisione. Ci descrivi i gol? Beh, il primo è stato quello più importante che ha sbloccato la partita. È uno schema che facciamo sempre in allenamento, oggi è andato bene perché l'abbiamo preparata bene e l'ho conclusa altrettanto bene. Per quanto riguarda l'ultimo gol, il quarto, ho seguito l'azione, ho visto che c'è stata quella palla che era vagante, mi sono buttato sopra e ho cercato di piazzare nel migliore dei modi ed effettivamente è andata dentro. Senti, è possibile poter fare un raffronto tra il gioco di quest'anno della squadra e il Matera dell'anno scorso? Beh, la situazione è completamente diversa quest'anno. L'anno scorso eravamo a novembre che avevamo ancora un punto quando sono arrivato io e più che altro giocavamo per risalire la china perché Matera non meritava assolutamente di stare nelle ultime posizioni. Effettivamente abbiamo fatto l'anno scorso un grosso campionato arrivando sesti e devo dire che l'anno scorso si giocava più con il cuore che con altro. Quest'anno invece gli obiettivi sono diversi, meno male che sono diversi quest'anno. E c'è più organizzazione di gioco, entusiasmo del pubblico, dirigenza che ci sta vicino e ci va tutto bene veramente. Quindi sei ottimista per il futuro di questa squadra? Beh, effettivamente sì, sono ottimista, anche perché vedo che
questo campionato qui, tolto massimo 4-5 squadre, non è che ci siano grosse squadre. Penso che il Matera sicuramente è tra queste 4-5 squadre e speriamo che alla fine possiamo gridare vittoria di questo campionato.